per ogni cuore di donna ai sogni di aquiloni andati alle paure come singhiozzi delle notti ad ogni gioia trattenuta ad una nuova esplosa e ad un'altra infranta ai fuggitivi e lesti sguardi a quelli intrappolati o mai dati ai sorrisi di giardini freschi e alle lacrime ricacciate dentro una sorgente alle parole dentro e a quelle rubate al cielo ad ogni velo nero sul viso come un taglio nel cuore ad ogni grido di sciagura per un figlio strappato sotto il rombo di una bomba per tutti i doni restituiti a caro prezzo per tutte quelle parole di speranza fresca pace nella notte ad ogni cuore che vive di poco, di tanto, di tutte le donne del mondo